Gentili telespettatori, buona giornata, sondaggio Mentana TG La7 di ieri lunedì 19 febbraio 2024 sulle intenzioni di voto politiche nazionali realizzato dall'Istituto di Sondaggi SVG. Giorgia Meloni cresce di 1,03 al 28,2, il Partito Democratico cresce di 1,04 al 20,1%, mentre al terzo posto il Movimento 5 Stelle calano al 15,3%, perdono 1,04. Poi vediamo Matteo Salvini che perde 0,3 all'8%, Forza Italia perde lo 0,2 al 7,1 e poi dietro c'è Verdi e Sinistra Italiana ma anche Azione. L'Alleanza si porta a casa un più 0,1%, raggiungendo il 4,3%, mentre il partito di Calenda ottiene il 4,2% con una discesa dello 0,1. E poi abbiamo Italia Viva più Europa Italexit, quindi 3,3 Italia Viva più Europa 2,4, Italexit 1,5. Grazie a tutti e buon proseguimento di giornata.